Ciao, andiamo a vedere un pezzo americano 1969, Creedence Clearwater Revival, Bad Moon Rising. Lo facciamo in Sol, ci servirà quindi un Sol maggiore che facciamo con indice, medio e anulare, indice al secondo tasto della quinta corda, medio al terzo tasto della sesta corda e anulare al terzo tasto della prima corda. Poi ci servirà un re maggiore, indice, medio e anulare, l'indice al secondo tasto della terza corda, medio al secondo tasto della prima, anulare al terzo tasto della seconda corda. Poi ci servirà un do maggiore, indice al primo tasto della seconda corda, medio al secondo tasto della quarta corda, anulare al terzo tasto della quinta corda. Creiamo il ritmo abbastanza veloce, un plettro molto leggero, vediamo dopo perché, 0,46. Ritmo, plettate solo verso il basso per iniziare. Sol, questo è il motivo di riferimento della canzone. Sol, re, do, sol. Possiamo flettare su tutte le corde, sul sol, sul re no, non possiamo flettare sulla corda del mi. Do, sol, sol, re, do, sol. Dopo un paio di questi giri inizia la canzone. I see the moon rising. E a fine della frase c'è plettrata anche verso l'alto. Ecco perché il plettro molto leggero facilita. Quindi sol, re, do, sol. Sol, re, do, sol. E alla fine frase è giù, giù, su, su, giù, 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 giù. Quindi riprendiamo la canzone da capo. A, si, sol, quindi sol, re, do, sol. I see the moon rising. Sol, I see the trouble, re, do, on the way, sol. I see the earthquake lighting. I see the better than today. Quindi la prima strofa sono quattro frasi, sempre che procedono con sol, re, do, sol. Poi il ritornello cambia, va in do. Number one tonight, sol, bound to take your life, re, verse, do, bad moon on your right, sol. Number one tonight, bound to take your life, verse, bad moon on your right. Le plettrate sono veloci, mantengo il ritmo, ma solo verso il basso. Seconda strofa, sempre sol, re, do, sol. E fa. I hear a hurricane blowing. I know the end is coming soon. I feel the rivers overflowing. I hear the voice of Ranger One. Ritornello, do. Thunder one tonight, sol, bound to take your life, there's a bad mood on your eyes. Ora c'è un piccolo assolo che si può fare per chiare l'armonica, oppure rifacciamo il ritornello della prima strofa. Dove sul rientro finale con sol si può anche abbassare e chiudere indice e medio. Sol,
solito. E in questo piccolo assolo acustico, poi dopo la prima strofa c'è anche le note del ritornello, quindi Do, Sol, Re, Do, Sol. E poi ultima strofa, Sol. Oh, you got to be together. Sempre Sol, Re, Do, Sol. Hope you're quite prepared to die. Look like we're having this weather. One night she take it for one eye. E ritornello due volte. Wonder one tonight, oh. Bounce on your life. Re. Step and move down your eyes. Do, thunder one tonight, Sol, bound take your life, Re, that's a bad mood, Do, you're wise. E sul Sol finale termina la canzone. Canzone bellissima, ritmata, chitarra, acustica, viene benissimo. Se uno poi all'aiuto, supporto di amici, basso, batteria, ben vengano. Oppure anche con l'armonica si può fare. Se non è la vostra tonalità, potete ad esempio salire il La, La, Mi, Re, La. La, Mi, Re, La. Oppure ad esempio in Do, Do, Sol, Fa, Do. Do, Sol, Fa. I see the better moon rising. I see the drama home away. Per me è troppo alta, quindi ho preferito il Sol. Ognuno adatta poi la tonalità alla voce, quindi secondo la tonalità della voce poi scegli la tonalità dell'accordo con cui iniziare. Ciao, spero sia stata di utilità. Alla prossima, ciao.